Tecnofobia Johnny, due whisky con il ghiaccio Allora, subito Salute Carmelo Salute Che c'è? C'è che mi dice non cazzare stavolta Peppino Ma è chi? Francesco Barrese, un picciotto di Giappone L'amico di Jimmy di Stacross E che ti fai? Mi taccò in una foto Che non mi ci doveva taccare Ma sei sicuro? Con questi occhi l'ho vista La fotografia sulle notizie di Facebook Ma tu hai provato a staccarti Mi stai dicendo che non mi sono staccato? No Ma tu a me mi stai dicendo che non mi sono staccato? No Certo che mi ho staccato Peppi Certo E che la foto ci rimane comunque sul profilo Ti hai scelto questo aggiornamento di Facebook? Una gran minchiata Era già qualche tempo che Che mi esitava Continuava a postare notizie Postava i selfie A giocare a Farmabilmente tu Carmelo ma di che foto stiamo parlando? Passa a stare E' un problema che si può risolvere E' un problema di occhi rossi Anche i rossi Peppino E' grave ti dico Nella foto siamo io e Tonino Alla buga eravamo Io qui e lui lì E ora non lo so L'angolazione del telefono Che ne so io Fatto sta che nella foto Pare che io a Tonino Ci sto toccando O cusci Passa a ore Insomma ti senti conto? E se questa fotografia capita su Instagram? Non ti co Se capita su Google Plus Ma come in che usa Google Plus? Non è questo il minchia di punto Peppi Ottanta followers c'ho Capito? Se questa fotografia ci capita sotto agli occhi Io sogno fottuto Ma tu devi stare calmo Non ti deve preoccupare Il peggiotto lo sistemiamo noi E facciamo un report Su Facebook Prendiamo una foto De Buscetta E lo photoshopiamo E poi Lo taghiamo Non basta Non basta Qualcosa di più ci vuole A presto la fine di chi ci mette un buco di zafferano E sopra Lo zafferano? La pasta che ne sai? Ma che minchiate dici? Peppe Ma tu che cazzo fai? Ah? Tu devi continuare Ti sei fermato Fino a quando non avrei messo i like su tutte le sue pute? A me non voglio cambiare le mano Eh? Questa mi fa male Zitto e continua E vedi di non dimenticarti l'album Ricordi dall'Ucciato d'Opere Ah? E vediamo un po' se ti ricordi Dimmi quantità che mi devi mettere su Instagram Cento Ah? Almeno cento Bravo Che bravo sei Francesco Barrese Detto che buco Vedi che ti faccio pentire io Che ti sei per il tuo profilo Facebook E vediamo un po' se ti ricordi